comunque non è dichiarata ma non va dichiarata a parte che è vero che è dichiarata attento, però comunque non va dichiarata oh, creda, però devi stare a te spera che la tocca, se no vai a far più nera il bucato, guarda ma non entra, guarda che è un pulsante regalato ma non c'è, aspetta, ma non c'è, aspetta, ma non c'è ma non c'è, ma non c'è, ma non c'è ma non c'è, ma non c'è, ma non c'è ma in marocco se non me la gioca questo bucato aspetta, ma quanto è che la puce? se la pallina si ferma qua all'angolo, tre bando, devi di toccare prima e poi entrare ma, ma, finiamo, noi facciamo un'altra è per questo che c'è un trucco, facciamo un'altra, guarda, stiamo qui a via la la che Io ti aspetto, io ti faccio la laica, subito, ah, la laica, ah, mi lascio, faccio dopo, faccio dopo? Dopo, dopo, faccio dopo, faccio dopo. Ok, non se ne calo uno. Ho più il fuoco. Ho più il fuoco. Non mi devi... scusa. Non lo devi portare il cavo. Devi caricare. Devi caricare. Non mi può riparare, non mi può riparare. Mi chiedere. Non mi poco, mi la porterà. Ma che si, asce. E roccolo, interesting, interesting. Si, roccolo, fai dove, interesting. Roccolo, fai dove. Interestingly, è meglio così. No, perché esce proprio una cosa. Interessante, interessante. Si va bene, si va bene, si va bene, si va bene, ma di me è tremenda. Perché non si tirano mai forza? Guarda, adesso sono venuto per dare il pupuscio. Guarda, guarda, guarda. Devo provare il pupuscio. Si, si, il pupuscio. Ehi, ma ve la mano. Dai, fa qualcosa, dai. Ma va, mi fa cazzito, dai. Cosa? No, uaglio. Vedi? Sì, tutti lì. Il mago del Pilerno. Secondo me è un sacrificio di merda. Il tuo parere è un sacrificio di merda. Ma io ti dico che noi è quello. Mi spaccami. Mi spaccami. No, no, no. No, no. Non lo faccio, non lo faccio. Non lo faccio, non lo faccio, non lo faccio. È troppo lungo. Perché è troppo lungo. Qua? Eh si. Sì, quasi è, dai, mangia. è meglio di mangiare poi c'è torre qua, scacco di torre qua per deviare la regina della difesa di questa presa se catturo lui è incavitavato vai salivina ma scacco alla regina è una cattura è una cattura di cavallo è un'altra cattura di cavallo grazie zio spacca di nuovo è forte non ti permette non ti permette non ti permette per lo stesso vuol dire si tirava la brava non ti cegli ora hai fatto sei perso il passaggio è spaccato bene ha bevuto comunque non è certo una città che si è da fare si è da fuccia la quattro bravo bravo no no proprio ma che cazzo ma cosa fai vai sulla scuola oppure le discote vai oh, devi mettere il mio dito proprio lo devi prendere no no ahahahahah No, no, no. No, no, no. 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 No, no.